Padre Antonio Ramina è stato confermato rettore della Basilica di Sant'Antonio a Padova. Lo ha comunicato ai Frati del Santo il delegato pontificio Monsignor Diego Giovanni Ravelli dopo la comunicazione della Segreteria di Stato Vaticana. Innanzitutto con un certo senso di sorpresa, perché guardandomi indietro scopro che questi 4 anni già vissuti sono passati via velocissimi e per tante ragioni mi sembra di essere ancora molto agli inizi di questo servizio che ho cercato di svolgere. Poi chiaramente sentimento di gratitudine per chi ha rinnovato la fiducia, quindi nei confronti della Santa Sede, tanta gratitudine anche nei confronti dei frati con i quali in questi anni ho cercato di lavorare, gratitudine nei confronti delle istituzioni che hanno sempre avuto con la Basilica, con noi frati, dei rapporti molto belli, molto pazienti a volte, ma certamente di grande collaborazione. Quelli passati sono 4 anni di incontri ed esperienze all'ombra delle cupole del Santo, dove quotidianamente migliaia di pellegrini arrivano da tutto il mondo. Scoprire Sant'Antonio, intuire la sua profondità, la sua passione di Vangelo, ecco, io ho potuto valorizzarla proprio grazie agli incontri che ho vissuto. Ecco, quando si è qui in Basilica si parla con molte persone di provenienze le più diverse, si intuisce quanto sia grande la forza di Sant'Antonio, quanto sia seria la sua passione di seguire il Signore e di annunciare in tutti i modi la pace. Padre Antonio Ramina rimarrà in carica fino al capitolo del 2029, 4 anni in cui si lavorerà anche per le celebrazioni degli 800 anni dalla morte di Sant'Antonio. Certamente nel quadriennio che si apre da qui in poi cercheremo con i frati, con le istituzioni di preparare nel migliore dei modi questo appuntamento, proprio perché credo che Sant'Antonio sia un po' un infinito, un mondo sempre da scoprire e quindi avremo modo di recuperare tanti messaggi che appartengono alla sua figura, alla sua spiritualità, ma anche tanti messaggi nuovi che la Basilica con i suoi tesori di arte e di devozione continua a consegnarci giorno dopo giorno.